Un mese fa io ho dovuto lasciare libero l'alloggio che mi era stato messo a disposizione da questo mio amico e purtroppo non avendo risorse, non avendo disponibilità e liquidità, l'unica soluzione è stata quella appunto di ricoverarmi nella mia auto. È una situazione invivibile, indecorosa e soprattutto non vedo soluzione nel breve futuro. Leopoldo ci apre la porta della sua auto che da un mese è la sua casa. Qui c'è il letto, dice indicando il sedile posteriore, qui la cucina e la farmacia mostrando il portaoggetti, il sedile anteriore con i pochi indumenti e l'armadio. 64 anni, originario di Limena, Leopoldo è un vigilante e se il suo stipendio di 1.200 euro non basta per un affitto, ci sono 400 euro degli alimenti da pagare all'ex moglie da cui è separato da 4 anni. Per qualche tempo ha vissuto in un alloggio messo a disposizione da un amico, ma ora questo non è più disponibile. È una cosa molto dura affrontarla, anche perché purtroppo per me io ho anche problemi di salute abbastanza complessi, nel senso che 4 anni fa ho subito un infarto, ho 2 stent coronarici, ho praticamente la rotola della gamba sinistra frantumata, ho un tendine spezzato, ho un'ernia inguinale. E purtroppo per me è veramente una cosa molto dura. Teniamo anche presente un'altra cosa, purtroppo, e qui non mi vergogno a dirlo, purtroppo ci sono state delle volte, dei momenti in cui ho dovuto saltare anche qualche pasto. La storia di Leopoldo Soc è stata resa nota da ADL Cobas, il sindacato che lo segue come lavoratore per cercare di ottenere uno stipendio congruo e una risposta sul fronte delle politiche abitative. Il tribunale ha disposto che l'alloggio dove vive la ex moglie, disoccupata e nullatenente, sia intestato a lui e quindi le risposte dai servizi sociali tardano ad arrivare. Io chiedo alle istituzioni, al governo, allo Stato di sanare questa situazione. È una cosa che grida vendetta e grida vergogna. Non possiamo permetterci una cosa del genere. Un paese progredito socialmente, industrialmente, tecnologicamente non può permettersi una situazione del genere. Vi chiedo di aiutarmi. Leopoldo in questo mese ha anche creato una pagina Facebook chiamata Associazione per la tutela dei diritti degli italiani che cerca di riunire chi come lui dall'oggi al domani si è trovato a vivere in strada pur avendo un lavoro.